Ciao, sono Pietro Mossa e questo è il mio incoraggiamento agli italiani contro la paura. Hi, my name is Pietro Mossa and this is my message to be close to Italians beyond any fear. Grazie a tutti. E allora sono Pietro, sono attore musicista di Torino e benvenuti nel caos artistico della mia stanza. Lì vedete il mio pianoforte, la mia tastiera, il mio violino è fuori dalla stanza. C'è caos dietro, c'è caos davanti, c'è caos in tutte le stanze, quindi è tutto assolutamente in armonia. E come potete vedere c'è questa bella luce drammatica. Non posso fare diversamente, ma va molto bene perché è perfetta per quello che andrò a leggere per voi, che è un monologo dall'Amleto di Shakespeare, dal primo atto. Il monologo "Oh that this too, too solid flesh would melt", se questa troppo, troppo solida carne si squagliasse. Un monologo meraviglioso, che leggerò prima in italiano e poi in inglese, così potrete apprezzare il mio inglese prima di tutto e poi la diversità nel ritmo, la diversità del linguaggio, di come l'italiano sia profondamente diverso dall'inglese e quindi come ogni traduzione sia veramente una riscrittura. Ci sarebbe da parlare per ore su come Shakespeare ha verseggiato questo monologo. I versi sono strani, tagliati, il ritmo della versificazione è tutto spezzettato per aiutare a mandare nel pubblico e nell'ascoltatore il sentire di Amleto in quel momento lì. Volevo, perché è giusto secondo me dirlo, dire che la traduzione è di Luca Fontana e invece il testo in italiano è della The Oxford Shakespeare, quindi siamo assolutamente ortodossi. Scusate se il mio sguardo non sarà sempre rivolto verso voi, ma non me lo ricordo completamente a memoria, quindi sono costretto a leggere. Cercherò di fare del mio meglio. Grazie a tutti. I'm Pietro and I live very close to Torino, Turin, north of Italy. And this is my home. You can see the horrible mess behind me. That's my little temple. That's the Antakarana. That's my brother, St. Michael, Archangel Michael. That's my piano. My violin is out this room. And as you can see, there is a very dramatic light, which is perfect for what I'm going to read for you, which is a monologue from Hamlet of Shakespeare. I'm going to read it in English. English is not my cup of tea, so I apologize for my English, and if I make some mistake, you will forget. Please forget it. And I will read it again, but in Italian, so you can, I hope, appreciate the difference within the language and between the languages and the sounds, the rhythm, and so on. So enjoy. Ah, se questa carne è troppo salda si sciogliesse, squagliasse, vaporando in rugiada, e se l'Eterno non avesse scritto la sua legge contro chi si uccide, oh Dio, Dio! Sfatti, muffiti, piatti inutili paiono a me tutti gli usi di questo mondo. Che schifo! Sì, che schifo! Un giardino non curato che va in seme.
Erbacce marce e brutte che tutte lo conquistano, e a questo poi si arriva. Lui morto da 2 mesi. No, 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 neanche. Neanche 2. Un re così eccelso che sta a questo come Iperione a un satiro, e che tanto amava mia madre da non poter permettere che quel viso fosse toccato da brezze celestiali troppo brusche. Santi Dio, che sia io a doverlo ricordare! E lei, che gli stava addosso come se le crescesse l'appetito, più di lui si nutriva, eppure dopo un mese. Non voglio pensarci. Fragilità, il tuo nome è donna. Un mesetto neanche. Prima ancora di consumare le scarpe con cui seguiva il corpo di mio padre, come niobe, tutta lacrime, lei, proprio lei. Ma sì, una bestia priva d'ogni parola di ragione, avrebbe sofferto un po' di più. Lei sposata con mio zio, fratello di mio padre, simile a mio padre non più di quanto io somiglia a Ercole. Le è bastato un mese. Prima ancora che il sangue di lacrime, il sale di lacrime simulate avesse smesso di arrossarle gli occhi, e si è sposata. Che perfida fretta! Infilarsi con tale agilità tra lenzuola incestuose, niente di buono ne è venuto. Niente di buono ne verrà. Ma spezzati cuore, perché la lingua, quella, va frenata. Oh, that this too, too solid flesh would melt, thaw, and resolve itself into dew. Or that the everlasting had not fixed his canon gainst thy self-slaughter. Oh God! O God, how wearest thou, flat and unprofitable, seem to me all the uses of this world. Fie on it. Oh, fie, fie, tis an unweeded garden that grows to seed. Things rank and gross in nature possess it merely that they should come to this, but 2 months dead. Nay, not so much, not two. So excellent a king that was to this Hyperion, to a satyr, so loving to my mother that it might not be teen, the winds of heaven visit her face too roughly. Hewn and dove must I remember. Why she would hang on him as if increased of appetite had grown but what it fed on, and yet within a month. Let me not think on it. Frailty, thy name is woman. A little month, or ere those shoes were old with which she followed my poor father's body like Niobe, all tears, why she, even she, oh God, a beast that once discourse of reason would have mourned longer, married with mine uncle, my father's brother, but no more like my father than I to Hercules. Within a month, or yet the salt of most unrighteous tears had left the flushing of her galled eyes. She married, O most wicked speed, to post with such dexterity to incestuous sheets. It is not, nor it cannot come to good. But break my heart, for I must hold my tongue.